Bietto, bietto, prego, signorina, poti birra? Senta, favorisca almeno la destra, no? Non c'è mai che destra? Senta, allora ti faccio a murta. Io ti faccio un culo così. Pugne, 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 pugne a presto. Io non c'è mai che io. No, c'è così. Dai, chiamala la polizia. Non c'è più. Ma siete, mani, non ti parli con la 100 o ci pagherà la tancca? E' un messo ci pare troppo Dall'altra parte grazie No c'è un euro e mezzo Eccolo guarda Guarda là C'è un euro C'è un euro C'è un euro C'è un euro Grazie a tutti.